Aggiungi! 9, 5... 5! 6! Lascia! Ma che per ora? Ma che sei surdo? Oggi è domenica... Stasera non vedi colmine... Ma tutti lo fai uomo di Sant'Antonio? La buccia per la femmina! Non vedi come ti fa a me... Gli ulti lasciano il fuoco! Ma pensa che c'è quando vengo qua e l'acqua seccolata è tutta fuocata? Ehi, chi che sceglie è qua sul l'ha salutato? Ma non, non gioco a me, non ristracco. Ma perché? No, a chiacchierà, sei brava, eh. Mi ha fatto una sola. Mi ha fatto un'acqua. Questa non sente madonna. Questa non sente madonna. Correte, correte, ci sono i briganti alla fattina di Messano. Oh, andiamo a vedere, andiamo a vedere i briganti, andiamo. Allora, andiamo a vedere.